Di tanto in tanto l'allegria tira Sassolini alla mia finestra, vuole avvisarmi che è lì che aspetta, ma io mi sento tranquillo, direi quasi in pace, conservo l'angoscia in un angolo nascosto e poi mi stendo guardando il soffitto, che è una posizione sicura e confortevole per filtrare cose nuove e crederci. Chissà dove fermerò le mie prossime impronte e quando la mia storia sarà conclusa, chissà quali consigli mi inventerò ancora, che scuse troverò per non seguirli. E sia non giocherò allo sfratto, non tatuerò il ricordo con l'oblio, resta ancora molto da dire e da tacere, e resta ancora molta uva da riempire la bocca. E sia, mi do per convinto, che la gioia non tiri più Sassolini aprirò la finestra, aprirò la finestra.